ritmo e tempo due elementi che danzano in un'unica melodia una melodia che crea prodotti straordinari come il vino lento scandito dalla luna e dalle stelle un prodotto che vive come un passo a due una danza tra uomo e natura un'esplosione di sensazioni gusti e profumi che si fondono in maniera naturale come le cose più belle nascere crescere raccogliere i frutti senza bisogno di altro con rispetto per tutto quello che c'è attorno rispetto questa è la giusta etichetta in il rispetto nascono i vini della tenuta san pietro frutto di una lunga storia d'amore perché bere vino significa cultura qualità della vita conoscenza radici sane che si fondono in un processo naturale moderno ma ricco di tradizione una grande passione che ti conquista come un incontro dal sapore intenso e autentico tenuta san pietro in vino etica grazie a tutti grazie a tutti